Iniziamo bene. Allora raga, io vi devo spiegare perché sono stato assente su YouTube e praticamente ho avuto la moto dal meccanico per tipo 2 mesi e non ho potuto portare contenuti perché appunto non sapevo come portarveli. E l'ho tenuta dal meccanico perché praticamente avevo un problema con l'ammortizzatore che praticamente non c'era più olio dentro, quindi sono andato dal sospensionista tutto convinto di ricaricarlo mettendoci l'olio e basta, e invece ho scoperto di avere il bladder bucato, che è una specie di guarnizione a forma di preservativo nero che trattiene la pressione dell'olio. E niente, avevo quel pezzo bucato. Una volta comprato ho dovuto aspettare 2 settimane che mi arrivasse dal sito di AM Racing, perché con questo Covid le cose arrivano dopo. E praticamente niente, quando mi è arrivato l'ho portato là e l'ha montato e sperando che andasse tutto bene non è stato così, appunto, non è andato bene e niente, in pratica la pressione del bladder bucato aveva rotto anche un'altra guarnizione, ossia l'o-ring di tenuta, e quindi ho dovuto comprare anche quello e ho dovuto aspettare altre 2 settimane per quello. E dopo questo ho dovuto anche cambiare gomme e fare le boccole alle ruote da enduro, che in questo momento non ho perché sto girando col motard. Nice. Sì, lo so, sono un idiota, ma volevo andarci. Volevo andare in moto e quindi niente, me ne frega un cazzo le ruote da enduro. In poche parole, ho dovuto tenere la moto dal meccanico 2 mesi per questo e adesso devo ancora riprendere i cerchi da enduro con le boccole e tutto, per questo non le ho oggi. E niente, lo so che sono un po' piantato, ma è la prima volta che ci vengo qua, quindi niente. Ora vi lascio un po' il sound. La salita è bruttissima perché dopo c'è subito una discesa e quindi si rischia un botto di cadere.
colpa della CD. Comunque, niente, le motivazioni per cui non ho portato niente sul canale sono queste. E non mi andava di portare contenuti con lo scooter, anche perché è noioso, nessuno vuole vedere uno scooter che penna in zona. E niente, io spero che questo video vi sia piaciuto e continuate a supportarmi per favore, che voglio raggiungere i 400 iscritti e ci terrei molto. E niente, ciao ragazzi.